Non si scherza nemmeno, se suoniamo il pittadone e il maestro ci concede questa cosa, vorremmo il pubblico in delirio. Delirio! Fermi, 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 così nemmeno Cesare Cremonini. Delirio! Fermi, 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 scacciati amb� ascensione, prendi messa con i confioli. Fermi, fermi, fermi. E zoomi, fermi, fermi, fermi! Confusione, confusione, confusione. Non c'è una sensazione E mi ha preso in confusione E non c'è assesunzione E non c'è assesunzione Ma sempre una cosa Sentire la mia broda E questa è la mia madre Ricciare che la sera Ricciare che la sera Signore e signori Adorezzo wave Che emozione Che emozione Che emozione affrontare la turba Che turbamento Ho già detto che siete il miglior pubblico Che abbia mai avuto Ve lo dicono tanto già i dei Certo voi dirà palla Avete una marcia in più Con questi applausi Voi mi confondete Con un altro Sicuramente Le passate fanno a coda Per sentire la mia broda Mi bastava di gran modo Io ci metto anche la soda Sono andato a coda Sono andata alla sezione Cerchendo un estadone Non è presente la torre Sono andato al turbone Estadone libero e gratuito Estadone per tutti Estadone forever Sosteniamo la distribuzione quotidiana Del nostro Del nostro metadone E del nostro Ezzadone Ezzadone forever Signori e pei Grazie mille Grazie mille Grazie mille